L'esercitazione di un'esercitazione di un'esercitazione di un'esercitazione. Se la palla è qua e non c'è nessuno, se c'è qualcuno ai tuoi compagni, così, occhio, guarda, vedi tutto, se stai così non vedi tutto, immagini delle tre conacchi. Musica Un blanchetto, non bloco. Musica Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Questa va là, come si arriva così, vai così, vai così, vai così, sempre con le braccia E' allenamento, terrore, miscente, semi-gioco, errore Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' più esplosivo. Loro fanno più fatica anche perché... Ti ho detto adesso come tenere i piedi. Prima loro avevano i piedi così. I piedi così è più difficile. I piedi così è molto più facile. No, no, no. Sempre di qua. Balla dentro. Quindi guarda là. Guarda là. Guarda là. Guarda là. Via. E... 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 Non c'è l'uomo. Non vedi la parte. Un sinistro ti caccia di qui. Adesso ti caccia di là. Adesso è per memorizzare il tenimento. Adesso di qua. No, no. No, no. Non so che... Guarda. Di qua, eh. E' concentrato. Concentrato. Via. Così. Ora. Via. Ora. Noi indietro, in avanti, eh. In avanti. Non dica in avanti. Vani a perda. Via. Vieni. Vieni così. Vieni così. Vieni così. Vieni così. Guarda di fare. Sei così. Uno. E la palla è passata. Sei così. Grazie a tutti. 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 Two... Buon... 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 Uno... Buon... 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 Uno, posizione, uno, uno, segnazione, due, due, calma, calma, tre, oh, oh, sei già in posizione, sta a finta di andare indietro con le spalle, sempre avanti, vai indietro, faccio la finta di andare indietro con le mani, guarda, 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 posso accelerare, posso fare questo, nel momento in cui parte la palla, devi partire, uno, è difficile, guarda, guarda, devi accelerare, guarda, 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 guard Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, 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 guarda. Grazie.